E quest'ora qui non t'avia stella è l'ora di Yuga. E l'ora l'Ampara. A chi è l'ora di? Zabianconi. Allez, giughiamo insieme. Salute a tutti e ringraziavi di essere con noi in Tavia Stella, felice di ritrovarvi stasera di nuovo per giocare insieme ai Sabiantoni e accogliamo le nostre squadre di stasera, voi conoscete, la squadra di Congoni, Andrea, Paul Mathieu e Petru, salute. Salute. Allora, qual è che ne parla di Congoni? Bon, di una squadra di teatro, ma appena internet soprattutto. Fa già poco brì su 4-5 anni che non ci conosciamo. E abbiamo fatto appena televisione, appena teatro, appena sketch internet, appena di tutto. C'è mi compiti. Di filosofia, di nuovo. Di tutto. Bon, dunque, stasera siete a squadra di un nord e ti la giocare contro la squadra di un sud. I rompistacchi, le casse-poche. No. Franca, Marie-Français, Francis, salute. Salute. Di qua, Francis, un rompistacchi, le casse-poche. E così. Avec filtre. Voilà. Cosa sono i rompistacchi? Allora, i rompistacchi siamo una squadra di teatro e rompiamo i stacchi agli enti, vendono il rida, per cosa giochiamo commedie, per far passare una bella stonda agli enti. E ti giocato un mese di marzo e ti ha giocato attorno un mese di giugno, mi si pare? Allora, un mese di marzo abbiamo giocato Tonton e Tao. È una creazione, e mamma ha fatto di cioccolata. E il 6 di giugno abbiamo da giocare una commedia in lingua corsa per la promozione della lingua corsa, la settimana di promozione della lingua corsa. Bravo! Che si chiama Chi va e torna faccia un buon viaggio. Letteretta. Allez, è tempo per me di presentarvi. Ma non mi presento mica, andiamo a Sabiantone a me, ma professore, a me. Patrizia Catacega, salute. Buonasera. Si vede che il teatro fa bro, da dei guai squadre, in piena forma. Allez, on joue alla raffica. Bon, conoscete io, la raffica è semplice, cioè la picchia più presto possibile, non to funzo, per chi? Per rispondere a una domanda, e rispondete bene, così pigliate 20 punti. E il primo che picchia è lui che risponde. Ci siamo? Allez, prima domanda. Come si chiama il cavallo di Lucky Luke? Tocca a voi. Jolly Jumper. Joli oui. Ah oui, c'est beau. Les réflexes. Joli jumper. Ça va, hein? Dessus. Joli. Qual è che dicono des réflexes? Ouais, vous avez le réflexe, vous. Hein? Et comment? On l'avait celle-là, vous auriez pu nous la Hanno laisser. appoggiato a cavallo, buiese il cavallo in importanza. Un cavallo bianco di Napoleone. Ecco. Se l'interesse qualche sì, risposta buona e avete preso 20 punti. Voilà. Enfin, ils sont plus rapides. Ils appuient. Chi paese di un capicorso è anche un nome di un famoso attore americano innamorato di un'isola di un Pacifico. Parliamo di un attore americano famoso. È un paese di Gabigorso. Hanno gli stessi nome. Cerchiamo. Ça, il le sait pour Mathieu. Allez. Non, c'est moi. L'attore si chiama Marlon. Brando. Oh no! Mais è normale, oh! Non, mais è normale, oh! Di Brando, mica Brando. C'est nous qui avons fait. Risposta Mais il buona. va y avoir Marlon. E no, a chi? Marlon Brando. Ah. Moi, je bouge de tous les côtés. Marlon monte. Pas riconoscete. Heureusement qu'il est là. John Marlon. Canary. Si. John Canary. Ah ouais. Allez, terza domanda. In Spagna, chi so? È il paese, la vanguardia o è il mondo? Des journaux? Des titres de journaux? I giornali, risposta buona. Bravo. Bravo, ils ont gagné. Paul Mathieu, on t'a monté parce que tu es intelligent. Alors tu appuies. Hein? Sono i 3 giornali più importanti Hein? di Spagna. C'est pas pour ta facciaccia. Di chi paese? Di chi paese di Luisoro, Saone e Amarina? Bigo. VQ. Risposta buona.
Soufflez-nous les réponses. L'ultima domanda di Savaria Via. Je fais pister, là. Allez, parliamo di ballo. Parliamo di ballo. Chi squadra italiana di ballo gioca contro una selezione a corsa in un 1992 in Mezzavia per aiutare le vittime di Furiani. L'Inter de Milan. La squadra du Turin. Bah, Non. non, Sans squadra du Turin, au hasard. Au hasard. Andiamo teso Milan. Milan. Milite la squadra di Turin. Non, Milan, oui, l'Inter de Milan. Bon, milite Turin o Milano? Milan, No, io Allez, Milan. Bon, hai dite Turin, allez, hai dite Turin è risposta buona. No, ma se voi fate così, sbagliate, È fatta apposta. Bravo. Maintenant, j'appuie. Avete preso 80 punti, i congoni da rete con 20 punti. Non, mais maintenant, j'appuie, ils vont répondre. Non c'è più bisogno di picchiare per ora. Ah, Perché la giocava a Varia Via. Allora, a Varia Via, una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e Beatrice vi faccio 3 proposte. Riflettete appena, così rispondete bene. Pigliate 20 punti. Se vi sbagliate, vi facciamo i 20 punti. Allora, dopo e si regaliamo mangiamo. all'altra squadra. Già che ne abbiamo poco. E ora comincia Adesso le con la squadra di Congoni pa sa prima domanda. Chi è un nome di un santuario che protegge i mammiferi marini in Corsica? Tra Allora, tra Pelagos, Stella Mare o Delfini Gorsi. Un santuario. Non, c'est la mare, c'est l'université. alors, Chi protegge uguale? Eh ben, i mammiferi. mammiferi marini. Un santuario. Un santuario. Baladi che protegge i mammiferi. La terza risposta, di. Pelagos, Stella Mare o Delfini Corsi? No, Belagos. Belagos. Non è mica Stella Mare è dell'università. E Delfini Corsi di una Suggio. No, Dunque Pelagos. voilà. Risposta buona. Bon, a tempo quantunque se bon conoscite mica un santuario i Belagos, andate pure je a lui ai be- soufflé, mais il Bon. était tu. C'est elle qui m'a soufflé. Aux idee, attenzione, a cultura si travaglia di noi. Un santuario che è stato riconosciuto in modo ufficiale in 2002, parlano assai sti giudici. E dunque fa 90 km quadrati e protegge giusto appunto i mammiferi marini si stendono a Corsica e un mare liguro. Allez, tocca a noi, rompistacchi. Quale ha dipinto un famoso ritratto? Le radeau de la Méduse in un 1819. Tra, aspettate. Ah non. Tra Eugène Delacroix, Théodore Géricault o Jacques-Louis David. Eugène de la Croix. Eugène de Eugène de la la Croix. Croix. Oh, en cœur, hein? E c'hanno detto. Comment? E ci te le Non, non. Risposta falsa. Ah mince, c'est Géricault. C'est Géricault. C'était Géricault. Théodore Géricault. Théodore Géricault. Bien plus, là, ça. Eh ouais. Et on le sait. Azzata Radia Medusa. On est à 60-80, avec De lui. la Croix, c'est la liberté guidant le Ah, mais attends. cœur. E voilà, si confonde le leo. Moi, je suis pour Franca. Chi santo è usato protettore di l'Irlanda? Tra Tra San Stefano, San Michele o Santo Patrick o Badrizius. Patrick. Patrick, Tu sais, si tu Ça réponds se comme ça... carquibir. la fameuse culture du comptoir. Exactement. Risposta buona. Oh, on va pas monter pour rien. Also chiediamo questa in dunque io tutti i 17 di marzo vivo in Irlanda a festeggiare a San Patrizio e qua con i miei amici irlandesi voilà. Dunque questo santo era giunto in Irlanda al quarto secolo per evangelizzare questo luogo. Allez, l'ultima domanda di Savaria Via. Chi premio letterario è stato ottenuto da un corso Patrice Franceschi in 2015? Tra Allora c'era il premio concorso di Annuella, il premio Medici Prix Médicis o il premio Albert Londres. C'est Patrice Franceschi, celui de... le prix obtenu par Patrice Franceschi en 2015. Le prix concours, le prix Médicis ou le prix Albert Londres. Ah, le concours.
Non. Oui, on Non. a les 20 points. Ah, je crois pas. Médicis Je sais ou plus. Albert Long. Je sais plus. Alors, Il premio Albert Long. Londra. Allora, in 2015 Beatrice Franceschi ha ottenuto il premio Goncourt di Anuela. Ah, Le prix Goncourt de la oh, nouvelle. mince, Alors là, j'avais oublié. Egli Peuso libro, première personne au Mais singulier, c'était dur, c'était dur. e Ciso, quattro nuelle dentro. Il nous demande aussi qui la momie protège Khalid. le dauphin. Allora, bon, avete regalato un poco di punti, eh? Ça va. 40 Ça punti, va. Ah, allora. giocate pure normalmente. Avete 40 punti e so in testa i congoni con 100 punti. Allez, giochiamo a trappola. Ah, su un momento di gioco è tempo di giocare dunque a trappola, domande preparate dai nostri candidati e la cominciare con qua squadra i rompistacchi. Mica non t'ascena stasera, ma a televisione e non t'ascena un mese di giugno. Jean Doumé. Hai fatto bene? Ie. Bon, ça va. C'è una domanda di rompistacchi. Una trappola. Quale ha scritto un libro? Le berceau de Napoléon. Allez, il y a un odore a Iacino, si può dire, allez. So Iacini, là. Allez. Attends, ne dis pas n'importe quoi. Quale ha scritto un libro? Le berceau de Napoléon. Eh oui, on pense à lui. Paul Jacobi. Non, je rigole. Et au Digéria, Michel Verger-Franceschi. Attends, mais avant de le dire, il faut nous consulter. Hein. Ah bah écoute, je sais pas. Chi est-ce l'ha que vous êtes fatto? C'est d'accord? bon, Oui, on est bon. Capi maccia di squadra, Andrea. Oh. È sûr, hein? Non. Tu es sûr? Non. No, metà radio non è mica sicuro perché era Jean-Baptiste Marcage. Voilà. On lui laisse la parole. Francis, tu le savais. Ne parle plus. Francis, trappola qui sa qui, oh. Due parole non t'ha Jean-Baptiste Marcaggi o no? Di un specialista di gioventù di Napoleone. No, e scrivano e giornalista. Voilà. È stato di noi direttore di biblioteca a Iacina. Bon, tocca a voi. Avete preso 20 punti così senza fare nulla. Voilà. Ah, voilà. C'est sa faute, mais Le fair play, on est c'est beau, content. c'est beau. Le Ah fair oui, play. ah oui, on est copains, nous. I congoni. Question beauté. Oh, cara, Ils ont pensé à moi. Oui, mais Une question beauté. Quelle crème utilise la Vénus de Milo. Qu'est-ce qu'elle met le matin, Andrea? Qual è? Qual è? Elle est naturelle. C'est fini, oui. Qual è l'unica corsa a essere diventata Miss Francia in un 1921? C'est pas Laetitia. Ah non. Non, Ah, non, non, On est non, allé non, loin. non, non. Laetitia? Oui, oui, non, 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 non. No, no, no. Pas son âge, hein? 1921. Qual è l'unica corsa a essere diventata Miss Francia in un 1921? On fait nos 20 points. Soyez fair play, ne répondez pas. Voulez-moi une autre 20 bons? Aucune idée. Direct. Ah ben allez, vas-y, réfléchis. Les enfants ne soufflent pas. Hein. Les enfants, on est un peu de Enfant en chaud. 1921. Eruna Iacina. C'est peut-être pas au programme en même temps. C'est pas Hein. Bon, on a été mis. Eruna Iacina, c'est tout ce qu'on peut dire. Ils vont pas amica, hein? Po. Dire aux nome Po. Pauline Po. Po. Bon, Vous pouvez nous applaudir. avete ripigliati i vostri punti. 60 punti quantunque, 120 siete sempre in testa. On n'est pas loin, on n'est pas loin. C'est Doumé qui a écrit la question, c'est pas nous. Hein. Donner, c'est donner, reprendre, c'est voler. Bon, va ragnaretti dopo l'emissione. Eh? Giochiamo a uscia a capo. Allora, 4 indizi per trovare un nostro sciappacapo di stasera. Se avete un'idea, il primo indizio, mettete non tu fondo, fate la vostra proposta e così pigliate 60 punti con tutto. E se vi sbagliate, non vi cacciamo un'onda. Ah. E poi dopo cacceremo 10 punti Non, a ogni Bah, le gars, puis indizio. sbagliarsi, hein? Puis mon broche conta La Giulietta. Alors laisse-moi appuyer un coup. Dunque, oui. ascoltate il primo indizio di Patrizia per trovare sul sciappacapo di stasera. Allora, mi gunisci de guntante identità. Un so mica gorso, ma certi si credono. Forse per via di amogasada chi suona come un nome d'un paese vostro. Je sais pas. Mais j'ai appuyé, on a le temps, vite, réfléchis. Fate una proposta? Fate una proposta. Che ne so io? Non è mica Jean-Claude Rolliano.
Il a trouvé. Allez, Bon, vas-y. dite qualcosa quelque così, allez, chose. dite qualcosa. Corti. No, non è mica corti, allez. Un altro Quelque indizio. chose, mais intelligent. Un altro indizio. Un mio travaglio Appuyez. mi ha fatto ciuttare in una grande turchina verso la Valagna. Ogore in una mancia sudanaccia. Il fait comme nous. Et comment On va voyez-vous pas y arriver. E allora, Alors, une robe turque. mi va di una Avec proposta. deux, hein. Patrice Français. Franceschi. Patrice Franceschi, E dai. che ha ottenuto il premio concorso di Noela in 2015, ma non è Michaelo. Un terzo. Jean-Baptiste Marcaggi. Giochiamo per 40, Pauline Po. giochiamo per 40 punti, Patrizia. Con l'aiuto di Mosurella, a Giuscimi do Abulizza in Corsica. E biside campati di risa. Ma quando a Giussu costruisce in Sperone, dando un certo riso. Elles l'ont. Allô Copain, il se termine en A son nom. C'est. Non, pas Spada. le le truc, pas Copain. Spada di Mo. Non, pas bandit, Spada. Non, bandit. Et oui, le publicitaire. C'est Gala, voilà. C'est Gala. Non ci mica. Ah, quantunque. Voilà. Un è Michaelo. Allez. L'ultimo indizio, pa 30 punti a... Quanto a me, lette la trova, eh. Yeah, allez. Mi piace, abolisce. Mi piace, abolisce. A Pulisce. Le Gambierini. E ha travagliato tutte le sere. Mi piace, abolisce. E l'accent, tu l'as pas vu. E in Leon o in Nikita ci sono giunto a lasciare tutto Jean netto. Reno. Più tardi avete scoperto come ruolo di Godefroy le Hardy una certa visione di un medioevo. Parliamo di quale capitato i rompistacchi Jean militi. Reno. Era ora, risposta una. Bravo. On avait besoin. Ecco. Allez, Jean Reno, Douye Barro, Leo Gunishimu, dunque tutti sti film, e poi Disiguru, o Grand Bleu che l'ha fatto Yundie di Bartelli Galvi e l'enquête corse Disiguru, ma allora è originario d'Andalusia. Juan Moreno de Herrera Jiménez si chiama. Vabbè, boh, quantunque i rompistacchi stanno 110 punti. Ma i nostri sapientoni sono i congoni hanno 140 punti. Allez, basterà, regali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, qui prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Bella partita dunque, i nostri sapientoni, i congoni, i rompistacchi. Ma bella partita quantunque, Sì, siamo contenti, eh? Ramentiamo a tutto il mondo che vi pourremo Oso ritrovare giovane, facci chiacchiere. in Aiaccio a un mese di giugno con una pezza che si chiama Chi va e torna, buon viaggio, Valci. e poi andremo quantunque. Poi i congoni ben intesi, non ta net, non ta televisione, Prendi eccetera, e perché mica non ta scena. Non ter CFM nous dis moi ça justement. So qualche settimana quantunque, eh? J'étais pas là, j'ai pas pu écouter. Voglio ringraziare il pubblico di stasera, due scuole, a me sapientone, a me Patrizia, ben intesi. Buonasera. Venite a giocare con noi, sabientoni.tv. Allez, basterà per stasera, ci ritroveremo da qui a poco. Ciao!